Da tempo che ti aspetto giù, ad aspettare non ce la faccio più, hai detto un velo di trucco e sono da te, ma minimo cinque ore mi tocca aspettare, si deve ancora vestire e truccare, e io pensavo che trentamila vestiti si deve ancora provare. Da tempo che navigo su Youtube, e che ascolto la musica su iTunes, vorrei sapere che cazzo stai a fa' questo cittofono per farti sveltire, se cata rispondi fretta non mi devi dare, e poi aggiungevi che... Gli uomini tutti uguali non vogliono mai aspettare. Oh, ma maledintelo adesso, se il salgo ti butto di sotto, e poi ti lamenti che non voglio fare mai niente, ma uscire vorrei dirti che... Io manco ci volevo andare, al ristorante a mangiare, se solamente sul pito al sotto si potesse arrivare, potrei starmene sul divano con un panino e salami, a guardare la Champions League. Divano e salami, divano.